Parliamo dell'emergenza rifiuti, questa emergenza che si dice sia scoppiata adesso, in realtà se ne parla da molti anni. In provincia di Udine stavolta urge che gli enti locali facciano qualcosa. La denuncia arriva dal WWF regionale con il suo presidente Roberto Pizzuti, ascoltiamolo. Emergenza rifiuti scoppia anche in provincia di Udine, dunque a soffrire non sono solo le città del sud come Napoli. No, certamente ci sono due tipi di emergenza, quello del sapere dove portare i rifiuti, quindi avere una localizzazione di stoccaggio definitivo, sia quella emergenza di sapere come recuperare le grandi quantità di risorse presenti nei rifiuti, quindi ridurne la quantità sarebbe la cosa essenziale, ma sicuramente sarebbe anche opportuno prelevare dai rifiuti le cose importanti, la plastica, il vetro, anche le sostanze organiche, l'umido, e quindi l'emergenza principale secondo me è questa: continuare a buttare via sostanze importantissime per l'economia e anche avere dei problemi per il suo smaltimento. Nei casi critici come questo gli enti locali si passano un po' la patata bollente, dunque di fatto chi ha le maggiori responsabilità, regione, provincia o comune di Udine? Bisogna darsi da fare, pensare appunto che non possiamo continuare a riempire discariche o peggio fare incenerimento di rifiuti, che tutto si smaltisce nell'aria ma non si risolve il problema rimane nella salute poi di chi respira i fumi, e quindi ci vuole che tutte le entità, tutti gli enti pubblici coinvolti si attivino, e i cittadini non sono da trascurare anche loro nella responsabilità. C'è da almeno 30 anni gente che ricicla, vuol dire che già 30 anni fa ci potevano essere le risorse mentali per fare la raccolta differenziata, e siamo ancora al 20% a Trieste per esempio, e quindi bisogna darsi da fare di più.